Un po' di tempo fa sono andato a vedere il film di Kung Fu Panda 4. Sarò onesto, pensavo fosse un film inutile perché, almeno secondo me, tutto l'arco narrativo si concludeva col terzo. E in più pensavo fosse solamente a scopo di lucro in quanto la serie che era stata fatta di recente non ebbe un gran successo. Comunque poi sono andato a vederlo e, devo dire, mi ha smentito perché è anche mediocre. Comunque, prima che parta con la parte effettiva del video, ho due premesse. La prima, il video ovviamente contiene spoiler, quindi se non l'avete ancora visto andatelo a guardare e poi tornate qua e ascoltatemi. E due, se il film vi è piaciuto, bene, se non vi è piaciuto, uguale. Comunque aspettate a commentare o a mettere mi piace o non mi piace. Dunque, detto questo, iniziamo. Prima che vi parli della trama, vorrei un attimo dirvi come ho saputo di questo film, come sono venuto a conoscenza dell'annuncio che sarebbe venuto anche in Italia. Ora io sono venuto a conoscenza del film in modo principale, non sto scherzando, dalla pubblicità dell'Eurospin. No, non è un meme, non sto scherzando davvero, io non mi ricordo una singola pubblicità del film. Forse una, ma davvero non mi ricordo niente. Cioè non mi ricordo di aver visto nessun annuncio al riguardo. Adesso la trama. Perché io lo ritenevo ancora prima di guardarlo un film inutile? Perché Po ha sconfitto tutto e di più, è il guerriero dragone ed è anche stato dimostrato. Quindi che storia potresti fare in un film? Ebbene, hanno voluto rivoluzionare. Come? Semplice, mandando Po in pensione. Infatti il film inizia con Shifu che va da Po e fa: guarda, tu non puoi più combattere, devi trovare un successore. Al che Po, ovviamente comprensibilissimo, gli fa no, col cazzo. E voglio essere onesto, c'ha tutta la ragione del mondo. Ora vi dico, l'ultimo film di Kung Fu Panda è stato nel 2016. Questo qui nuovo è del 2024. In 8 anni ovviamente siamo tutti cresciuti. Però se avete visto il film, Po non è cresciuto di niente. Anzi, viene anche mostrato all'inizio film che letteralmente combatte e non fa fatica, cioè non è che si stanca, che è diventato debole, vecchio, no, è sempre lo stesso Po che fa le sue cose, quindi perché dovrebbe andare in pensione, cioè perché dovrebbe smettere di essere il guerriero dragone? Poi sempre all'inizio ci viene anche presentata la nuova, tra virgolette, villain, una camaleonte. Allora, penso mi ci soffermerò per parecchio tempo. Io credo che questa sia la peggior villain di tutto il film, e non perché sembra brutta, cose del genere, ma semplicemente perché non sembra cattiva. Fatemi spiegare. Intanto, come il film ci riesce a dire che questa è la villain? Semplice, dicendocelo. Infatti ci viene detto da un sogno premonitore di Po e dalla sua amica Aquafina, che poi mi ci soffermerò anche su di lei. Questa tizia qui ha il potere di mutarsi di forma. Infatti ci viene mostrato all'inizio film lei che diventa come Tai Lung. E attacca? No, semplicemente mette della paura a chi era lì in miniera a fare le loro faccende e niente, stava lì in piedi. Poi un'altra cosa che fa di malvagio, penso, almeno credo fosse stato malvagio, è stato andare da un cattivo e letteralmente spingerlo giù dalle scale. Almeno io la ritengo anche una pessima villain dal punto di vista di come è stato scritta. Lei ricopre un ruolo molto grosso nel film e non intendo che appare spesso, perché davvero appare pochissimo e quindi quelle poche scene si vede che l'hanno usate col culo, ma intendo che lei ricopre il ruolo di una sorta di regina e comanda tutti i cattivi, c'ha un grosso ruolo in questo senso. Però per dirvi, viene anche rilevato da lei che non sa combattere, non sa il kung fu praticamente, perché nessun maestro l'ha mai voluta prendere perché è piccola. No, avete sentito bene, non viene presa da nessun maestro perché è piccola. E non intendo piccola perché aveva pochi anni, no, piccola di statura. Voglio dire, esiste Mantide nei 5 cicloni, ma ok, va bene, evidentemente non esiste. Ah sì, i 5 cicloni in questo film non ci sono. E io sono pure stato scammato dalle pubblicità dell'Eurospin convincendomi che c'erano, ma no. E vi dirò, non che ci pianga perché l'unica decente, almeno per i suoi utilizzi, era Tigre, tutti gli altri erano un po' giusto per fare numero. E in più costavano $1 milione a frase, quindi non credo che proprio convenisse. Quindi praticamente per battere questa cattiva bastava uno che sapesse il kung fu a livello medio. Comunque so che magari qualcuno potrebbe venirmi a dire: sì, ma là c'è Lord Shen che ricopre il ruolo di comandante. Sì, ma Lord Shen è forte e sa combattere, non so se l'hai visto, ha pure battuto forte Po. E riguardo questo, una cosa che hanno in comune tutti i villain è che hanno battuto Po. A inizio film o metà si dimostrano un effettivo intralcio per Po. Qui invece la camaleonte non batte Po, semplicemente quello che fa è buttarlo giù da un ponte, fine. Cioè non è che combatte, no, lo spinge giù dal dirupo e basta. Poi anche quello che fa di malvagio è anche quello di manipolare Aquafina. Ora, Aquafina, personaggio che
per penso più di un terzo del film è stata sui coglioni, diventa anche una pseudo aiutante di Po. Durante il film si vede che fanno amicizia, però viene mostrato male. Si vede che vanno d'accordo e tutto il resto, però le scene in cui vanno di pari passo sembrano poche, si contano praticamente. Sembra come se fossero semplicemente appena conosciuti, cioè non si sente l'amicizia. Infatti ad un punto Awkwafina tradisce Po mostrandogli che era da sempre dalla parte della camaleonte. E sarò onesto, durante quella scena non ho sentito niente, cioè non posso dire di essere rimasto triste o se ero normale, non niente di che, me l'aspettavo. In più anche dalla parte di Po, questo è un messaggio che voglio mandare a tutti voi come possibile pericolo, come campanello di allarme, è il cambiamento di Po. Io durante il film ho notato una grandissima flanderizzazione su di lui. Per chi non sapesse che cos'è la flanderizzazione, fatemela spiegare. La flanderizzazione, cosa molto più evidente nelle serie, è quando un personaggio, a forza di andare avanti nelle stagioni, inizia a perdere tratti, profondità, dettagli, eccetera eccetera. Ebbene, Po dà questa impressione. Nel 4 è ancora più scemo e l'unica cosa che fa da Po è quella di prendere a pugni qualcuno e fargli scadouche. Praticamente tutto il cast può essere scritto con una frase quasi. Per esempio, anche Shifu, che viene continuamente pensato da Po, ha un ruolo inutile. Quello che fa è praticamente dire a Po che deve cambiare il suo stile, deve cambiare tutto quanto. Poi Po non cambia, quindi è inutile sia la sua presenza sia quello che gli dice. Comunque, tornando un attimo al villain preferito della saga, che è la camaleonte. Ora, dopo che riesce poi a scipparsi il bastone di Po, fa una cosa: evocare tutti i cattivi e maestri di Kung Fu, tra cui anche Tai Lung, Lord Shen e Kai. Tra questi tre, solo Tai Lung parla. Cioè, questa cosa qua ti dà l'impressione che tutto il cast sia piccolo, anche se ci sono tantissimi personaggi, comunque sembra che si contino i personaggi. Comunque Tai Lung, la sua presenza è inutile. È come se, non so, c'era colui che dava la voce a Tai Lung, che era lì, che stava andando al bancomat per ritirarsi $300 per le Jordan. La produzione l'ha visto e ha fatto: senti, noi stiamo facendo un nuovo film di Kung Fu Panda, ti va di venire a farlo con noi? A lui che facevano comodo questi $300, ha accettato e basta, cioè non vedo altra spiegazione sulla sua presenza. Parlando sempre di personaggi secondari, i due padri di Po. Allora, loro due quando erano sullo schermo mi piacevano tantissimo, ho riso praticamente a tutti gli sketch che facevano, però va detto, appaiono troppo. Sono secondari per un motivo, ma sono soffocanti. Alcuni sketch potevano anche risparmiarseli e magari, non so, darli alla villain, che fino ad ora si è vista solamente usare come fonte di attacco la paura, la proboscide di un elefante e la lingua, fine, che usa anche per risucchiarsi i poteri in qualche modo, però sì. Poi i combattimenti, io credo fossero belli, però voglio dire, se hai visto il gatto con gli stivali nuovo, di sicuro sei tipo sul meh. Poi perché di combattimento effettivo ce n'è uno, e come ho detto prima è solamente quello finale, gli altri sono molto secondari e inutili. Ma com'è che vincono? Viene rinchiuso, quindi non può combattere, e allora dice ad Awkwafina: tu puoi batterla facendo la mossa che gli ha insegnato, e viene sconfitta la camaleonte con una mossa, quell'unica che poi gli insegna. Io vi dico, nel modo in cui combatte si vede che un minimo poi è stata dietro, però l'unica scena in cui si vede che si allenano è una, ed è l'unica mossa che gli insegna. Comunque, ecco, un'altra cosa fuori personaggio che fa il cast dei cattivi: dopo che Po vince praticamente, Tai Lung intanto si sta andando e si porta il camaleonte come souvenir. Però fa una cosa, perché è l'unico che parla. Praticamente gli fa: bravo Po, tu sì che sei il guerriero dragone. E si inchinano. L'unico che aveva motivo di probabilmente inchinarsi, di fare gli applausi a Po, penso fosse Lord Shen, ma neanche. Voglio dire, sono tutti e tre, sono malvagità pura, non c'hanno ragione di farlo. Cioè, voglio dire, Tai Lung, cioè, tradito da suo padre, tradito da tutto il mondo, rinchiuso per 20 anni, perché si inchina a Po che l'ha sempre odiato. Specie Kai, che nel senso ha avuto un odio per 500 anni, perché? Tai Lung fosse stato il Tai Lung del primo, probabilmente avrebbe fatto una cosa, cioè fare: sì, bravo Po, bravo, tu sì che sei il guerriero dragone, poi scappare e diventare il villain del quinto film. Cioè, non che si inchina e poi accetta il suo destino, non credo, almeno da quello che mi risulta. Comunque, in conclusione, il film è guardabilissimo, questo va detto, e se avete anche una mentalità critica è almeno un 7,5, anche perché, siamo onesti, è un film per bambini, non è che possiamo proprio criticarlo pesantemente. Detto questo, fatemi sapere le vostre opinioni qui sotto nei commenti, ci vediamo al prossimo video, ciao ciao!